Buongiorno, buongiorno, ci siamo, il grande giorno è arrivato, la festa di Sant'Antonio, buona festa di Sant'Antonio a tutti, dal Sagrato della Basilica, anche quanta emozione c'è sicuramente da parte di chi è qui già da tempo per essere proprio tra i primi ad entrare nella Basilica, siete i primi proprio di oggi. Da dove viene, signora? Dal Vignasego. E ogni anno è qui per prima all'apertura della porta. Quest'anno in bicicletta. Come mai? Perché l'anno scorso il tempo era incerto e quest'anno, visto che è buono, c'è anche mio marito, siamo venuti insieme. Io vengo da Termoli, provincia di Campobasso. Questa è l'84esima volta che vengo a Sant'Antonio a Padova. Scusi, ripeta? È l'84esima volta. Ho capito bene, 84. 84. Quanti anni ha? Io ho 70 anni, perché delle volte sono venuto più di un anno, è dal 1975 che vengo, però dal 1983 vengo alla festa, dal 1983 in poi, soltanto l'anno del Covid non sono potuto venire anche perché ho avuto pure la paralisi. Bellissimo, emozionante sentire queste prime voci, la porta si è socchiusa, quindi credo che davvero manchi poco, entreremo insieme ai primi pellegrini, eccoci qua. Auguri. Rettore, buongiorno. Buongiorno. Buona festa naturalmente. Grazie. Io credo che anche per lei sia comunque sempre un'emozione, i pellegrini che entrano la salutano, le chiedono come va. Io penso che anche per lei, anche se ogni anno si ripete questa celebrazione, l'emozione sia forte. Che emozione le provocano queste persone? È una novità ogni anno, di fatto vedere come Sant'Antonio sia amato e accolga i pellegrini sempre con così grande entusiasmo, un'accoglienza reciproca è motivo appunto di sorpresa, no? Anche di gratitudine, perché non si capisce mai fino a che punto questo sia, come dire, frutto di una sola buona volontà delle persone, che è pur buona, oppure anche la risposta ad una chiamata che arrivano da Sant'Antonio stesso, che vuole i suoi amici vicino a sé.